Si è inaggredito, è colpa mia, non dovevo dirgli niente. Vice, io non sapevo di trovarti qui, ma adesso devi dire tutto anche tu. E questa storia deve finire. Ma sei qui, eh? Per carità, Romeo! Bravo! La mia sopportazione! Vieni, vieni, paladino, vieni! Non sarai mica venuto qui per aggredirlo, spero! No, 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 si viene a nascondere dietro le donne. Quello che fai è indegno. Ah sì, quello che faccio io? Perché tu invece le difendi, le donne, eh? Io faccio quello che qualunque uomo d'onore. Eh, uomo d'onore, questo è un uomo d'onore! Vice, questo ti difende, e tu non gli concedi niente, nemmeno un bacio. Oh no, forse il bacio sì. Falla finita! No, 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 è vero, è anche il bacio, e questo va in giro a raccontarlo a tutti, e questo non ti sembra indegno, no? Ma se tu accusi un innocente! Io! E tu che entri in casa mia, insidi mia moglie, fatti il mio stesso detto, è questo che fa! Un uomo d'onore! E va bene! Se è questo che vuoi, sono pronto a rispondermi! E come vuoi rispondermi? Mi sfida questo qua! Si mette a mia disposizione! L'hai voluto tu! Tu hai voluto con insistenza, insidiale mia moglie! Tu hai voluto che si insimasse questo mio sospetto! Non è successo niente! Si sa! Ma poteva accadere! E' colpa tua se mi è entrato in testa questo mio sospetto! E' colpa tua se mi è entrato in testa questo mio sospetto! Grazie! Grazie!